Bentrovati e io con Pro Siciliano Live, il weekend pasquale, siamo tornati per continuare a raccontarvi tantissime belle storie legate ovviamente alla nostra terra, alla nostra amatissima Sicilia. E allora diamo subito il benvenuto all'ospite di oggi, Enrico Gambino, ben arrivato con Pro Siciliano Live. Buongiorno a tutti, buongiorno. Buongiorno, ben arrivato Enrico, che ci racconterà di una bellissima realtà imprenditoriale, un momento storico in cui realtà imprenditoriali, soprattutto del settore del food, anche altre, Sì. stanno soffrendo particolarmente, però noi vogliamo raccontare la storia del San Polo Terminal Café. In realtà il tuo percorso nel mondo in questo mondo nasce prima del punto all'interno del porto di Sì, sì, Palermo. molto prima. Sì, Quanto tempo prima? Quando hai iniziato a fare questo mestiere? avevo circa 16 anni. Ok, sempre stata la tua vita. Ora sì, ne ho 51, dico, sono del 69, ho 32-33 anni che sono nel mondo del food, diciamo. Quindi poi è iniziata la tua attività, quindi del San Polo Café, e poi arriva questa opportunità. Oggi vogliamo raccontare questa perché tu sei uno di quelli che con la tua attività dai il benvenuto a chi arriva in Sicilia e Esattamente, l'arrivederci a chi se ne va via. esattamente, anche, sì, esattamente. Praticamente il posto è incantevole. Onestamente neanche sembra che siamo dentro il porto di Palermo. Pasqualino Monte il nostro presidente ha fatto una cosa bellissima, onestamente. Noi seguiamo questo termine dal febbraio dell'anno scorso, tramite un bando. Abbiamo vinto il bando poi alla fine, anche un po' di diciamo, sì, comunque l'abbiamo vinto, tutto a posto. Diciamo che il terminal qui è fantastico, una location bellissima, ma la cosa più bella è quella che avverrà più avanti, nei prossimi 2 anni, che ci sarà un progetto che sta andando avanti, e sarà meraviglioso, perché praticamente si collegherà alla Cala. È un progetto del tutto innovativo, con ci sono altri ristoranti, ci sarà un autodromo, ci sarà un lago artificiale, tutta la passeggiata che si collega alla Cala. Quindi sarà, Dall'ingresso del porto attuale fino alla Cala, un bel pezzo di camminata sarebbe, bellissimo. sì, per adesso sì, ma poi non sarà più così, perché Ok. ci saranno i parcheggi da Via Patti. Si entra da Via Patti, si parcheggia, si fa il biglietto, che accanto da noi c'è la biglietteria e c'è il termine degli aliscafi dove vanno per tutte le isole. Insomma, ci sono tante strutture che potrebbero veramente cambiare il volto anche di un luogo qual è il porto di Palermo, un luogo che è poco frequentato rispetto al solito. Normalmente c'è un gran via vai. Questo Sì. ultimo anno vi ha portato ad avere anche la misura di questa differenza. È brutto? Purtroppo il Covid ha colpito a tutti, a tutti, a tutti. Le attività commerciali poi non ne parliamo. Per il commercio è un disastro, per il turismo ancora di più, purtroppo. Ma passerà anche questo, mi auguro che il governo, con il discorso delle vaccini, ce ne usciamo. Ma quello ce lo auguriamo anche noi. C'è un motivo in particolare per cui oggi stiamo parlando insieme, Sì, perché all'interno del Porto Terminal Café, che uno potrebbe anche dire, vabbè, è un luogo di passaggio, è un luogo appunto vicino a chi sta partendo, chi sta arrivando, potrebbe anche essere fatta una scelta di un'offerta di prodotti un po' più easy, un po' più facile. Invece la cosa bellissima è che c'è tantissimo made in Sicily, c'è un'offerta specifica per dire siete arrivati in Sicilia, ecco, ve la diamo subito la Sicilia. ma è normale. Dico, in Sicilia, con tutto che se ne dica, abbiamo un'isola fantastica, e poi abbiamo nel tutto il mondo del food, abbiamo un sacco di eccellenze. Cioè, vale la pena, cioè, comprare, acquistare siciliano. Io sono d'accordo, no, d'accordo, convinto, perché su tutti i punti di vista
che se ne parla della Sicilia, abbiamo le eccellenze dovunque. Oltre che la qualità, diciamo, si è alzata tantissima. Quindi si offre siciliano proprio perché è bello, soprattutto anche bello offrire siciliano. Ma ve lo Bello. chiedono, cioè nel senso quando uno arriva lì e Sì, ha appena arrivano, l'esperienza in Sicilia, arrivano e si può, tutto il mondo siciliano, anche per quanto riguarda le ceramiche, adesso parliamo di ceramiche, possiamo parlare, per adesso c'è stata Pasqua e abbiamo inserito tutti i prodotti dell'amico nostro Fiasconaro, che diciamo è immagino un'eccellenza. colombe a volontà. Esattamente, esattamente. E poi tutti i prodotti che girano di siciliano per quanto riguarda la pasticceria, tra le cassate, tutto il mondo del food. E ci chiedono moltissimo Ma queste anche cose. ma so anche andando fuori dal mondo di Pasqua, anche vini, anche un'attenta Anche selezione di vini, cantine. certo, sono anche moltissimi vini, con tutte queste belle cantine che abbiamo, dico, c'è da perdersi. Io amo il vino, amo le bollicine, e diciamo di siciliano c'è da perdersi con tutti i vini buoni che ci sono, dai, cominciando dalle aziende storiche che Tascalmerita, Planeta, Donna Fugata, ce ne sono un sacco, proprio un sacco. Ma normalmente le persone arrivano già consapevoli di quello che vogliono oppure chiedono consigli, No, informazioni? Ho alcuni per hanno, sentito dire, o no, alcuni magari hanno l'idea. sanno, mi hanno detto che devo Sì, provare sì, sì, questa no. cosa. No, alcune hanno le idee molto chiare, soprattutto quando si parla di Donna Fugata, entrano con l'idea chiara di prendere, che so, un passito di pantelleria e ti chiedono subito il Berrier, per esempio, il Berrier che è una cosa spettacolare, oppure si fanno molto consigliare. Cioè tu quando ti arriva, hai davanti agli occhi un turista e hai la responsabilità di portare nella sua bocca in qualche modo il primo pezzo di Sicilia, cosa consigli? E subito, immediatamente, Sì, subito, la prima mm, cosa. noi li facciamo mangiare subito, un cannolo subito. Un Pam, cannolo così. subito. Ma poi Subito non un può cannolo. continuare dopo il cannolo. Sì, ha voglia, Ah ha voglia. sì? Sì. Cannolo, dolci, cassate, quello che vogliono. Ti puoi sedere e ti puoi mangiare una fetta di cassata. Ti puoi sedere, ti mangi un cannolo e ti puoi bere o un passito o una marsala. Fantastico. O una bollicina siciliana sempre. Si sorprendono quando E parli di poi bollicine siciliane? ora non più, ora non più, Prima sì. ma prima sì, si storcevano il naso e avevano ragione, avevano ragione. Siamo Anche, migliorati. sì, la qualità si è alzata tantissimo. I prodotti, dico, prima facevamo moltissime bollicine, facciamo molte bollicine in metodo Charmat, o invece ci sono tante bollicine in metodo classico che sono buonissime, sono molto apprezzate. Sono molto apprezzate. C'è veramente tanto da raccontare, anche perché adesso poi entreremo anche nei ritmi di questo locale, che sono dei ritmi molto lunghi, perché si Sì, parte dalla mattina presto. sì. Parliamo anche di un mondo normale, al di là del PCM. Quali sono gli orari del San Polo Terminal Café? Ma noi cominciamo già alle 6, siamo aperti. Alle 6, 6, Quindi 10 siamo aperti. colazione Sì, presto sì, presto. con la colazione e poi andiamo avanti fino ad arrivare al pranzo, quando c'è la possibilità più avanti ci sarà la possibilità anche col pranzo, facciamo pranzo con tutto espresso. Io Un primo immagino espresso. anche l'aperitivo al tramonto con Esattamente, questa vista. fantastico, fantastico. Aperitivo fantastico. A Eh, quell'orario eh, è fantastico. Sì, sì, Diventa una cosa meravigliosa. Ma è un luogo quindi da vivere indipendentemente dalle partenze, dagli arrivi. esattamente. Sì, più avanti sarà così. Più avanti sarà così. Sarà 24 ore su 24.
Sì, secondo te, dico, tu tra l'altro in questa avventura non sei solo, ci sono pure dei soci Sì, insieme a te. esattamente. Avete, quando avete scelto di fare di questo percorso, avete avuto un po' l'idea, che secondo me, questa è una mia sensazione, non so se la condividi, che da un po' di tempo appartiene ai palermitani, di voler riportare il mare dentro la città? Perché per tanto tempo Palermo, a differenza, immagino, Il parliamo di un porto, altro grande centro, Catania, no? Catania, la playa è parte integrante della città. Palermo, questo mare è diventato purtroppo per tanti anni una cosa a sé stante rispetto alla vita della città, ma noi ce l'abbiamo, ce lo dobbiamo vedere. esattamente, esattamente. Abbiamo una costa infinita, abbiamo una costa. Per noi il mare è Mondello per vedere il mare. Dico, abbiamo una Ma a costa Mondello ci infinita. sono quanto? 11 chilometri dal centro della città, una E decina, qualche appunto, chilometro c'è. appunto dico io, valorizziamo tutta questa costa prima di arrivare a Mondello. Dico, ora È quello che si mi deve auguro, fare. mi auguro che questi progetti vanno avanti e si portano a completo, perché Ci sono delle onestamente è date un per peccato. questi progetti che tu, che vivi già quest'area portuale dentro, ovviamente sei sicuramente più informato. Ci sono delle date previste per questi progetti? Ma dove siamo noi, circa 2 anni si sa, passeranno un Due 2 anni, anni. un 2 anni. Però sarà una cosa perché il progetto è bello, è molto vasto, è molto grande. Il presidente Pasqualino Monti già ha tutto pianificato per portare avanti questo progetto e per quanto ci dica nei prossimi 2 anni dovrebbe essere già completato. Ma questa situazione della pandemia sta frenando un po' oppure comunque si sta No, andando avanti? no. Loro non si sono fermati un secondo di lavorare. Questa è una buona notizia, questa è un'ottima notizia. Sì, il porto lavora tutti i giorni, non si fermano mai, anche di notte hanno lavorato. Che stanno facendo anche il dragaggio del fondale per far attraccare tutte le navi crociere davanti alla nostra banchina, la banchina San Muzzo, e lavorano anche di notte, non si sono mai fermati, Questa è mai. una bella notizia che ci stai dando, una bellissima notizia perché ci dà, ecco, non c'è stato nessun alibi, si è sempre andati avanti. Abbiamo un piccolo spot che ci riporta all'interno del nostro marketplace e poi torniamo a parlare qui all'interno di Io Compro Siciliano Live. Okay, vi aspetto. Il più grande marketplace made in Sicily, www.iocomprosiciliano.com, ve lo ricordiamo sempre, che porta la Sicilia direttamente a casa vostra. Visto che ho scomodato il nostro Nicolò Acquisto dalla regia, gli chiedo anche di farci vedere un video che così ci porta un po' dentro la tua attività, Enrico. Guardiamolo insieme. Allora, io mi sono proiettata qua sullo schermo, ho tentato di afferrare qualcosa di cibo, poi sono rimasta così bloccata ad ammirare questi colori meravigliosi. Qual è il vostro cavallo di battaglia, Enrico? Ma direi, diciamo, lasciamo stare che i turisti che vengono ti chiedono le arancine. E voi le sapete fare le Vogliono assaggiare arancine. le nostre arancine. Le E nostre voi le sapete arancine. fare anche molto bene.
Non solo i Però turisti sì, ammirano le arancine. sì, sì, sì. Considera che noi vengono a mangiare un sacco di clienti che sono pure persone, la maggior parte per adesso sono persone che lavorano all'autorità portuale, quindi noi ci facciamo anche un primo veloce, un secondo, quello che preferiscono. Il nostro cavallo battaglia ha anche l'aperitivo molto, perché è molto suggestivo, con Monte Pellegrino che si vede, il mare, questa tettoia, il sole, è bellissimo, bellissimo, veramente bello. E niente, e poi alla fine ti stavo dicendo, se parliamo di siciliano, chiudiamo con un Sì. caffè, il caffè sempre di un'azienda siciliana. Ah, quindi voi siete proprio integralisti del Made in Sicily. È una cosa bella, Sì, sì, eh? sì, Quindi anche avete col pensato caffè, proprio a tutto. sì, sì. E poi teniamo solo prodotti siciliani, come ti dicevo, per quanto riguarda il mondo del vino. Perché ovviamente dando spazio all'aperitivo è bellissimo, perché noi stiamo raccontando di una struttura veramente multifunzionale, che può Sì, essere vissuta dalle persone in momenti diversi. Poco fa ci parlavi appunto di gente che va a lavoro ogni mattina e che arriva di corsa per una pausa pranzo, di esattamente. chi abbiamo parlato ovviamente trovandoci all'interno del porto, dei turisti, di chi parte, di chi arriva, di chi invece vuole godere di questa bellezza del luogo. Infatti Sì, penso che sia da sottolineare tantissimo questo, appunto la speranza non appena si potrà, visto che ovviamente il momento è complicato di poter parlare di aperitivo è come parlare lo so, dell'araba lo so, felice in questo momento, ma non lo so. appena si potrà sarà il problema riuscire a trovare spazio tra turisti che ovviamente dicono aspetta, chi me lo fa fare, io non voglio perdere questo luogo di qui, e Credo proprio palermitani di che sì. dicono aspetta che casa mia questa la voglio vivere a pieno, cioè qui bisogna Sì, sì, scegliere sarà poi proprio a chi così. dare la priorità. Sarà proprio così. Sarà proprio così. Perché E noi già ci auguriamo considera, che questo possa accadere presto. considera il fine settimana che uno finisce di lavorare anche con le famiglie, con le bici, ci vengono a trovare un sacco di persone che si vengono a prendere l'aperitivo di mattina, il pomeriggio. No, veramente, veramente non ce l'aspettavamo. Però questo posto è destinato a crescere ancora molto di più. Ovviamente Perché il luogo lo permette, ma in questo momento, perché abbiamo raccontato un po' della vita di sempre, in questo momento, perché magari in tanti ci stanno ascoltando, qualcuno sa che passerà lì vicino ed è curioso, in questo momento siete aperti, state lavorando con sì, l'asporto, sì? sì, Come sì, funziona? esattamente. Oggi stiamo lavorando esclusivamente con l'asporto perché come diciamo possiamo lavorare per adesso con l'asporto. Aspettiamo altre notizie per quanto riguarda eh, I colori che in questo momento non ci fanno stare per nulla tranquilli, lo esattamente, dobbiamo ammettere. esattamente. Però Diciamo i colori. l'importante è non, ecco, la location meriterebbe di essere vissuta sicuramente dal vivo, però già si può attendere portando a casa, anche qui come facciamo noi con il nostro marketplace, sarebbe bellissimo per tanti arrivare in Sicilia, ma noi in questo momento la portiamo a casa, poi arriverà il momento in cui ricambiare. Esattamente, esattamente, sicuramente sarà così, sicuramente. Niente, Quello lo aspettiamo. lo aspettiamo anche noi. Aspettiamo anche noi. Soprattutto, sono passati 14 mesi, poi tra l'altro è una realtà, quando è nato il Terminal Café? Il 9 febbraio Quindi è una realtà che è nato è proprio neonata. in un momento Sì, storico difficilissimo. sì, però ci abbiamo creduto lo stesso. Abbiamo creduto tantissimo, ci abbiamo creduto e ci crediamo tantissimo. Ci crediamo E noi tantissimo. insieme a voi, Enrico, per questo oggi abbiamo voluto raccontare questa Grazie. bella realtà del San Polo Terminal Café e ti ringraziamo. Grazie Enrico No, Gambino no. per essere stato con Grazie a noi. voi, grazie a voi, grazie a voi, buon lavoro. Grazie, ciao. Ciao, buon lavoro, grazie. Buona E così giornata. siamo arrivati al termine di questo primo appuntamento della settimana, visto che è stata una settimana un po' diversa. Prima di salutarvi, voglio ricordarvi che giovedì 8
8 aprile, spero di non sbagliare i numeri, ci sarà l'appuntamento, come sempre, alla sera con Vinto Canzone di Sicily On Air, ma questa di questa settimana sarà una puntata speciale perché, ve lo anticipo, compie 1 anno Io Compro Siciliano. Proverò a festeggiare nel migliore dei modi, ovviamente, perché è un traguardo bello che vogliamo condividere con tutti voi che con tanto affetto ci seguite sempre. Io ringrazio Nicolò dalla regia, ringraziamo tutti per averci seguiti, come sempre ci ritroviamo domani. Ciao!